Per pensare alla pace non dobbiamo ritornare alle stesse condizioni che menano alle conseguenze di violenza, se no creiamo noi stessi con la nostra linea dura, creiamo gente scontenta, estremista. Ho paura di tutti gli estremisti, che siano israeliani, che siano musulmani, che siano cristiani. L'estremismo è estremismo, si combatte con più giustizia, si combatte con l'educazione, si combatte con lo sviluppo, si combatte non solamente con bombardamenti. Per fare la pace abbiamo bisogno dei imprenditori, donatori di lavoro per creare gente serena, calma, non rivoluzionaria. Abbiamo bisogno dell'educazione, siamo là con le nostre scuole, con le nostre università. Abbiamo bisogno della solidarietà di tutti, credo che tutti amanti della pace dobbiamo andare avanti mano nella mano per il bene di tutti. Il fatto che non c'è reciprocità, e io voglio la reciprocità, forse dobbiamo dialogare per crearla. Se chiudiamo tutte le porte, perché non ci sarà mai. L'incontro con il patriarca di Gerusalemme è stato un momento sicuramente forte. Ha detto che il fatto di far finta di dialogare per prendere tempo è una presa in giro. Bisogna dialogare, ma bisogna arrivare a delle conclusioni, altrimenti vuol dire è un modo magari per procrastinare le scelte e le decisioni, è un modo per mettere i semi per guerre successive. Loro hanno bisogno di qualsiasi genere di aiuto, ma credo che abbiano bisogno di sostegno in quello che sono le scelte che riguardano la pace, il fatto di poter mettersi attorno a un tavolo, sicché iniziative politiche, iniziative di condivisione di quelle che sono le loro idee, la politica di creare uno Stato con una capitale che sia capitale sia per Israele sia per la Palestina. La visita di Sua Beatitudine Monsignor Fattual oggi è un appuntamento importantissimo perché oltretutto il Consiglio regionale ha potuto anche comprendere la situazione di quelle terre purtroppo massacrate da troppi anni, da troppi secoli. Questa è una soddisfazione che non è personale, è una soddisfazione di tutto il Consiglio regionale è il luogo più opportuno per questa ospitalità perché noi rappresentiamo i Veneti e i Veneti sono un popolo di pace che vogliono la pace anche nelle altre zone di questo nostro bellissimo mondo dove purtroppo c'è una situazione di disagio assoluto per le famiglie, per i bambini e per tutto quello che sta succedendo in Terra Santa. Noi speriamo che questo finalmente abbia un termine e chiaramente anche noi siamo in prima linea per difendere la pace in tutte le parti del mondo.